Creò il cielo e la terra, sia la luce, e la luce fu maschio e femmina li creò. Crescete, moltiplicatevi, riempite la terra, soggiogatela e dominate. Padre, che un semplice suono, una parola, la convenzione diffusa tra gli uomini metterà un muro tra la felicità eterna e me. Uno stesso padre. Un ventre. Lo stesso. Ad entrambi diede nascita e vita. Nascita. Quattro volte ti ho mandato a chiamare, Eminenza. Ho atteso quattro volte. Ma perché tu e quel pazzo di tuo padre non le mettete in testa che uno meglio di me non lo può trovare? E poi io l'amo. E la voglio. E tu, Eminenza, che aspetti? Va a convincerla. Cosa possono fare? La ragione, la volontà, per le mie ferite mortali. Sono sogni, favole di padri per tenerci soggiogati, noi figli incerti. Il mio destino è che tu mi ami. Sei mio fratello. E tu, sorella, lo so. E questa stessa è una ragione per cui dovresti amarmi anche tu. Signore, vi annuncio una visita secondo le norme di buona creanza. Chi mi viola? Mai posso trovare pace. I tuoi occhi supplicavano con lacrime, la lingua chiedeva con promesse insistenti e tante. Sono più nobile e ho privilegi più grandi. Siete violenta! Vergogna, signora! La signora ora stava proprio sragionando. Taci. Mi hai narrato una storia che in ogni sua sillaba minaccia dannazione. Induci tua sorella a sposarsi. Convincila a sposarsi. Sarebbe dannata. Costretta a sempre nuove lussurie. Ora di certo non ti scaccerò, mio nobile signore. Ma lascia che io senta quali sono le tue intenzioni, perché non ti ritenga indegno in questo tuo gesto. Perdonate, padre! Dammi ora il frutto del tuo amore. Eccolo.
Lo farò avere a mia figlia. Non potevo sperare in una protezione più alta. Figlia! Non fraintendere, padre. Non posso indossare il dono di Soranzo. Sono già vestita. E si accordino entrambi come desiderano. E restino soli. Non essere troppo donna. Pensa a me. Vostra sorella! Vostra sorella! Cosa? Parla! Come sta? Non fossi mai nata se dovevo vedere questo giorno! Non è morta, per Dio! Morta! Morta! È due volte viva, capisci? È incinta! Fuoco, peggiore dell'inferno! Ma prima che muoia, vi ingravidi la mia maledizione! Vieni, Valdracca! Celebre puttana! Valdracca senza pari! Difendi senza pudore il tuo peccato! Non c'era altro uomo oltre a me che potesse fare da garante alle tue astuzie lascive! Siete stato ingannato, ma non da me! Non è per amore che vi ho scelto, ma per salvare l'onore mio e di altri! No! Sarà un maschio questo figlio, signore. Lo sento. E andatene fiero. Perché chi me l'ha data è degno dei più alti onori. Mostra dannata, dimmi chi è! Sono i miei figli. E tu, la loro nutrice. Dovevi mettere sotto i miei occhi di padre quello che mi sfuggiva con malizia. Mia sorella. La brava padrona di casa non è ancora pronta. Vai tu a sollecitarla. Non descrivono queste lacrime il sacro amore che io provo per Annabella. Prega. Prega, Annabella. Perché dobbiamo lasciarci. Ma con la tua anima in cielo. Verso il tuo trono. Prega. Semmai le età future sentiranno parlare di noi due fratelli. Forse ci biasimeranno per le leggi morali del vivere civile. Ma quando sapranno di questo nostro amore, cancelleranno l'orrore che rende abominevoli gli incesti. Come scorre la vita sotto la tua pelle candida. Baciami.